Sono il figlio di Zeus, il dio della vita e della morte, l'amante del mondo. Io sono Dioniso il Rigoglioso e queste sono le mie battaglie. Per anni ho viaggiato per terre lontane e là, ora, conoscono il mio nome, i miei riti, venerano la mia potenza. Beati coloro che rispettano e celebrano il mio equilibrio. Con gioia essi danzano al ritmo dei miei tamburi. E la terra germoglia per loro in verdi frutti e stilla rosso vino dalle rocce. Ma ora, di ritorno alla mia terra natia, non riconosco la terra dei miei avi. E quel che vedo mi fa arrabbiare. Ho attraversato il mare, ho viaggiato per deserti, ho dormito sotto un cielo sempre pieno di innumerevoli stelle. E ora sono giunto a voi. E quel che vedo mi fa arrabbiare! Dioniso il Frondoso! Un uomo! Un arrogante e stupido uomo! Di nome Penteo! Detta oggi le leggi! La tua casa! La casa dove è cresciuta tua madre Semele! Non esiste più! È insozzata dai rifiuti! La terra è acida! L'acqua prosciugata! I boschi uccisi dal cemento! Beati coloro che danzano nel mio nome! Disgraziati quelli che lo sdraggiano! Pensa che tutto questo gli appartenga! Si sbaglia! Lo scellerato ha rubato la mia terra! Ma sono venuto a riprendermela! Ha mentito! È corrotto! Ha ingannato il tuo popolo! A suo beneficio soggiogato la natura e i suoi animali! E profani templi! Prega Venera, farsi dei! L'aria intrisa di pericoli, non si odono canti! Sono il dilaniante suono delle macchine! Oh, Dioniso il Frondoso! La terra qui soffre! Silenzioso bene! Mi presenterò a lui, ed egli dovrà accogliermi e osservare i miei riti. O ciò che ha di più caro farò insorgere contro di lui. A te, Penteo, che hai mangiato fino a scoppiare quello che non ti apparteneva. Che hai distrutto i sacri sigilli del mondo. Io, il verdeggiante figlio di Zeus, dico. Ti ricrederai o pagherai cara la tua cecità. Un terremoto si abbatterà sulla tua casa se, disgraziato, ti ostinerai a denigrare il nome di Dioniso, il verdeggiante. Il sotterraneo. Chi va per le strade? Chi va per le strade? Andate, baccanti! Andate, baccanti! E voi, baccanti! E voi! Ha ha ha!
come i miei. Oh, non temere, mio vecchio amico. Da quando io, anziana Tiresia, non vedo più, vedo le cose assai più chiaramente. E Dioniso Liberatore è tornato e ci invita a danzare. Gioia, come punti da follia, di rinunciare a tutto ciò che non sia l'acqua e il legno, di lasciare la modernità. E noi dobbiamo obbedire. Dioniso, figlio di mia figlia Simile. Un Dio nato nella mia casa. Oh, quale sollievo, quali onori. Sta scritto che questa terra è stata consumata. Ora il Dio è ritornato e ogni cosa germoglia. La vita torna alla vita. Oh, oh, che grande mistero! Oh, io dimentico con gioia di essere vecchio. Dove dobbiamo danzare? Dove volgere il piede e agitare il capocannuto? Il Dio ci vuole là, sulla cima di quel monte. Ma dove si trova il carro che ci porterà? Nessun carro. Chi adora il Dio deve muoversi mettendo i piedi uno dopo l'altro. Ma Tiresia, caro, io sono stato il grande sovrano e tu l'illustre indovino. Lasciamo al popolo i sentieri, ai giovani i calzari e alle donne la strada polverosa. Lo sai, mio vecchio amico, che così non sta scritto. Ecco, prendi la mia mano. Io, vecchio, accompagnerò te, vecchio, come fossi un bambino. Ecco, ecco, aiutiamoci a vestire le vesti cerimoniali, le reti di batto e a danzare le danze dei figli. Certo, certo, tanto anziana, ma intanto parlami di più di questi riti di Dioniso. Possiamo continuare come abbiamo sempre fatto e fallire. La decisione spetta a voi, a me. Ci dicono che non dovremmo fare attivismo, che dovremmo lasciar fare ai politici il cambiamento. Ma come facciamo se della volontà politica non c'è traccia? Qui in Lombardia non si fa che parlare di soldi. Sembra che i soldi e la crescita siano il nostro unico pensiero. Le persone semplicemente non si rendono conto delle conseguenze del proprio modo di vivere. Ci troviamo a un punto della storia in cui chiunque abbia consapevolezza della crisi climatica deve parlare in modo chiaro. Dobbiamo cambiare tutti gli aspetti delle nostre società attuali. Maggiore è il vostro obitorio e più grande è la vostra responsabilità. Ci continuano a dire dobbiamo dare speranza ai giovani. Ma noi non vogliamo la vostra speranza. Non vogliamo che siate ottimisti. Vogliamo che siate in preda al panico. Vogliamo che proviate la paura che proviamo noi ogni giorno. E poi voglio che agiate. Voglio che agiate come se foste in un'emergenza. Voglio che agiate come se la vostra casa fosse in fiamme. Il nostro paese è in grande pericolo. Questo straniero, sedicente Dio, che si fa chiamare Dioniso,
vuole distruggere le nostre vite, vuole stravolgere la nostra quotidianità, ogni nostro sacrificio, vuole portare via il nostro lavoro, le nostre fabbriche, le nostre auto, le centrali che ci danno calore ed elettricità, la nostra stabilità. Solo un pazzo può dire che i ghiacci si stanno sciogliendo, che il pianeta si sta riscaldando, quando ancora i nostri figli giocano con la neve di questo inverno. Vi rendete conto di che bugie insegnerebbe loro? Su quali basi stiamo costruendo il futuro di Tebe? Dobbiamo fermarlo! Diverse donne si sono piegate a questo matto e guardate ora cosa fanno. Hanno abbandonato i mariti, le case e i telai e scorrazzano ora sui monti boscosi. Ogni cosa si è fermata, manca la legna da bruciare e abbiamo smesso di produrre. Guardate intorno, la terra è riarsa, il bestiame soffre, i pesci muoiono. Da mesi le piogge sono sempre più rare e guardate come sono ridotti i nostri fiumi e i nostri laghi. Guardate com'è ridotto il Po. Tutto questo è a causa dell'arrivo di questo maledetto semidio. Sui monti, dove si celebrano i baccanali, si odono le voci degli invasati in estasi. Dicono che nuove fonti nascano tra piedi di grasse vacche. La verità è che hanno abbandonato il loro lavoro, le loro famiglie, la nostra città. Disprezzano le tradizioni e professano l'ideologia di Dioniso. Preannunciano sciagure se il nostro modo di vivere non cambierà. Tebani, oggi decidiamo se reagire e vivere liberi o se arrenderci e tornare nell'oscurità in cui eravamo. Dobbiamo fermare questo matto! Dobbiamo fermare il culto di Dioniso! Per Tebe! E per tutti coloro che l'amano! O Giannia Giannacle! O Giannia Giannacnac! O Giannia Giannacle! O Giannia Giannacnac! O Giannia Giannacle! O Giannia Giannacnac! O Giannia Giannacle! Hai deciso di consegnarti a me, straniero? Questo mostra la tua saggezza! Grazie, re di Tebe! Sei affascinante! Per questo i giovani ti hanno seguito! Capelli ricci, di chi non ha mai conosciuto il lavoro! Pelle bianca, di chi si muove nella notte e non alla luce! Sono di più di quello che tu vuoi vedere! Come ti sei permesso di portare a Tebe le tue sciocche credenze? Il figlio di Zeus, Dioniso, mi ha mandato qui. È lui che ti ha messo in bocca queste menzogne? Se guardassi il mondo intorno a te, sapresti che dici il falso. Falsità? Di che mondo parli? Io descrivo la condizione di Tebe e dei poveri tebani. La verità di un uomo non è quella divina. Per chi non ha iniziato al culto, è possibile riconoscerla. E quale consapevolezza guadagna chi celebra questi riti? Non puoi capirlo, ma vale la pena saperlo. Sei bravo, Melita. I nostri riti detestano i discepoli dell'ignoranza. Dici di aver visto il tuo dio con chiarezza. Com'era? Come gli pareva, non prendeva certo ordini da me. Sei bravo, e continui a non dire nulla.
A chi si ragiona sembra folle ogni tipo di saggezza. Ah, è ardito il baccante e ben allenato nella chiacchiera. Ti faremo sbattere in prigione. Il Dio mi libererà quando vorrò. Anche ora è qui. Vede le mie pene. E dov'è? Seduto accanto a me? Sì, è qui. Ma tu sei empio, per questo non lo vedi. Prendete! Quest'uomo non ha rispetto né per me né per te. Fermi, pazzi! Ascoltate chi ragiona. E io vi dico di prenderlo. Io sono più potente di te. Tu non sai cos'è la tua vita, non sai cosa fai, né tantomeno chi sei. Io sono per te il re di Tebe! Nel tuo nome è già scritta la tua infelicità. Re del vuoto, non ti resta che aspettare il tuo destino. Vattene! Falle in prigione il tuo sciocche Dante e andremo a prendere anche i tuoi complici. Una volta che avrò fatto smettere questo assoluto frastuono. Farò come dice il re di Tebe. Tu, invece, pagherai per ogni oltraggio. Verrà Dioniso, il dio che non esiste, a presentarti il conto. Quale furia! Quale furia, Penteo, nato dal seme di Cadmo! Figlio ingrato della terra! Allo sguardo selvaggio di un mostro! Signore di Aridità, il rivale degli dèi! Presto mi prenderà nella sua rete, perché sono baccante! Un'attivista! Rivoluzionaria! C'è nella rete rinchiuso il mio signore! Nascosto in un carcere oscuro! Oh, Dioniso il rumoroso, figlio di Zeus! Vieni! Scuoti il Tirso! Liberati dalle tue catene! Ferma la violenza dell'uomo che non vede! Che è l'uomo che vuole la morte della terra! La rovina della vita! Ascoltate! Ascoltate la mia voce! E voi, baccanti! Terra e riempite d'erba l'asfalto. Ricordata questa città, ci
chi è il vero sovrano del mondo. Evoè! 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 Lo straniero è fuggito! Il mio palazzo è distrutto! Le baccanti hanno smembrato la città! Lo straniero! Fermo! Stai tranquillo! Calma la rabbia! Sei con il tempo per placare il Dio! E lui ti offrirà il perdono! Ah! Maledetto! Sta attento! Chiamate l'esercito! Prendete le armi! Al tuo posto farete sacrifici a Dioniso! Invece che infuriarmi con un animale che scalcia! Tu sei solo un uomo! Lui è un dio! Le tue armi umane non possono sconfiggere un dio! Non cedere alla rabbia! Sei ancora in tempo per fare un ultimo sacrificio! Sì! Farò un sacrificio! Un ecatombe di baccanti! È quello che si merita! Brucerò il monte su cui ballano! Sei così che pensi? Ti porterò da loro, ma senza usare le armi. Vuoi vederli riuniti sul monte? Sì! Le voglio! Le voglio! Verrei tutta l'ora dal mondo! Voglio spiarmi nascosto i loro riti! Voglio scoprire i loro punti deboli ed abolirli! Sempre di più! Ma ti troveranno! Anche se ti nasconderai! Devi ingannarli! Indossa queste vesti! Cos'è questo? È un abito femminile! Mi vergogno! Ti prenderanno gioco di me! Ma ti uccideranno se ti vedranno come sei ora! Con la mia arte ti porterò fino al monte. Su un albero potrai osservarle, studiarle e attenderle. Indossa quelle vesti che sono state fatte dagli uomini in schiavitù. Indossa quei gioielli che sono stati forgiati nel ventre della terra squartata. Straniero! Io mi vergogno! Tu pensi di essere diverso da come eri prima? La verità è che non sei affatto diverso. Faceva beffe di voi, delle vostre idee, della terra, del mondo intero. Colui che vi ha insultati, ha insultato voi, il vostro futuro, la vostra voglia di cambiamento. Avvicinatevi! Che vi facciamo venire noi la voglia di ballare, che vi piaccia o che non vi piaccia. Avvicinatevi! Ogni cosa è compiuta. Il rito può cominciare. Evoè! Evoè!
Chiasto è quella manghe legna, colosito de manghe. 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 Innumerevoli le forme del divino. Innumerevoli i miracoli compiuti da Dioniso. Sconfinata la potenza di questa terra. Nulla di ciò che è atteso accade. Ma gente come noi trova sempre la via dell'inatteso. Trova voi che ci state guardando. Sia che siate furiose come baccanti o che indossiate la testa di un leone. La decisione è vostra. E quando vi troveremo? Potrete danzare insieme a noi, oppure verrete spazzati via. Si è concluso il nostro dramma.